Siamo dopo, passerà... Passerà... Sì, mi chiede! Sto meglio? Sì, stai... Sto meglio questo, guarda? Sì, stai... Sto sento, posso accompagnarmi? Quindi vengono! No, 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 no. Grazie, molto grazie. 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 Nel Castel Sant'Angelo. The citizens of Pisa. Nel Castel Sant'Angelo. Nel Castel Sant'Angelo. Nel Castel Sant'Angelo. Nel Castel Sant'Angelo. Nel Castel Sant'Angelo! What is going on here? Have you lost your mind? No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. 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 No, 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 no. Oh, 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 oh Alla prossima. Alla prossima. Dio Beato, how bizzare. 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 Dio Beato. Dio Beato, how bizzare. Dio Beato, how bizzare. Dio Beato, compadre. Dio Beato, compadre. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.